Benvenuti a Berlino. Grazie. Grazie a Michele Nonnis e al Circolo dei Sardi per aver organizzato Ciao Michele. la vostra venuta qua per il Festival del Cinema Sardo a Berlino. E siamo con Molo Aragoni e Alessandro Fele, gli autori di Nurages Arena. E oggi parliamo di questo film. Partiamo dritti. Allora, l'idea è nata da quando stavo scrivendo un fantasy, ho sempre voluto fare un fantasy. Ho apprezzato diversi generi, però volevamo proprio toccare questo tasto e poi anche per fare un cinema diverso che in Sardegna non è mai stato fatto, forse neanche in Italia. E quindi sì, ci siamo messi d'impegno, è stato molto difficile, nei ritagli di tempo perché non c'erano soldi. 2 anni per girare 20 minuti. Parliamo di chi ha fatto i costumi del film, di Andrea Loddo e dello straordinario modo che ha avuto nel ricostruire questa epoca mitica e vera del vostro film. Quindi Andrea lo trovai nel mio paese, a Tortolì. Lui già faceva queste cose delle ceramiche prenuragiche, nuragiche, sul bronzo anche ci lavorava molto. E quando l'ho trovato aveva tutti questi pugnali, era durante una fiera, un'esposizione delle sue robe. Sono andato con Giovanni Cabras, che è stato il primo produttore di Nurages. L'abbiamo conosciuto e le abbiamo chiesto se voleva cimentarsi in un film nuragico per costruire addirittura i costumi, almeno se era in grado. E niente, lui era felicissimo ovviamente, si è prestato da subito. E poi siamo rimasti scioccati perché come lavorava la pelle effettivamente nessuno se lo aspettava, ma forse neanche lui, perché ancora non aveva fatto il primo che interi, sì. Era sulle robe piccole, giusto le ceramiche, qualche pugnale, invece poi è arrivato a fare le spade, a farle da Dio tra l'altro, quindi. E poi c'è stato anche Pier CJ, ha creato la Dea Madre della bambina, il costume di Michael. E a proposito di Michael, Sigal, Undi e Lee McClellan, lo salmo, come hanno accettato il film e come l'hanno vissuto? Allora, in realtà Michael e Ellie volevano lavorare con me già da tempo, avevano visto già i miei vecchi cortometraggi, i film. E quando gli ho proposto di Nurages, di un fantasy che loro ne fanno pazzi, in più non conoscevano la civiltà nuragica, sono rimasti totalmente affascinati. Poi una volta che sono arrivati in Sardegna, alla fine vogliono trasferirsi proprio per farsi la vacanza, sì, col cibo, un sacco di cose, li abbiamo fatto assaggiare i culurgioni, Sagorda, quella in realtà la volevano assaggiare, poi perché ci vedevano me e Ale mangiarla proprio di gusto, però poi come si è avvicinato, ma cos'è Ellie questo, il danese tra l'altro, intestino. E lui, non è rimasto molto no, però ho detto cazzi tuoi. Io ho continuato a mangiare di gusto, ci vedevano, hanno detto no dai, allora la devo assaggiare, gli ho lasciato un pezzettino che era l'ultimo tra l'altro, come l'ha mangiato ci è rimasto di merda perché ho detto che potevo mangiarne di più, ma è finito purtroppo. Gli effetti cinematografici, questo miracolo con questi 7.000 euro di budget autofinanziato. Innanzitutto ci siamo dati il tempo, non avevamo una data di consegna, perché comunque entrambi abbiamo dovuto conciliare gli impegni di lavoro con Nurages. Quindi la post-produzione è durata circa 6 mesi, sarebbe potuta durare 2 settimane, 3 settimane con una squadra, con un budget. È stata fatta nei ritagli di tempo. E niente, comunque ci abbiamo messo sia per gli effetti visivi, il sound design, le musiche, l'abbiamo fatto col cuore, cioè abbiamo sfogato la nostra voglia di realizzare qualcosa di figo che purtroppo per lavoro non capita spesso. E quindi niente, è stato il gioco più divertente che potevamo fare. Sì, è difficile anche, però. Molto difficile, però è stata una grande soddisfazione. Sì, assolutamente. Diteci perché il pubblico che non conosce Nurages o la cultura sarda o forse la Sardegna a volte dovrebbe vedere il film. Qual è l'obiettivo del film, lo scopo del film? Allora, lo scopo del film è, non so,
farti prendere una spada e andare a combattere per strada. No, vabbè, una cosa che noi l'abbiamo fatta per pura passione, no? Per noi, perché è una cosa che divertisse molto a noi, e quindi ci piace tantissimo. Attira chi non gliene frega niente dell'epoca nuragica, e questa è una cosa buona, perché anche per l'archeologia la gente vede, ma questo è stato tratto comunque da una civiltà realmente esistita, e quindi poi in internet puoi documentare. Documenti, quindi diciamo può anche essere un po' un amo per turistica avvicinare qualcuno alla Sardegna. È non usuale. Esatto, quindi tra l'altro non è una cosa fatta apposta, perché No, noi l'abbiamo fatto perché ci piace il genere. Noi ci aspettavamo un sacco di critiche, perché è una roba violenta, di combattimenti, è anche bello per noi perché il sardo non è mai stato visto così, eppure invece la percentuale più grande dei bronzeti sono tutti guerrieri, cioè l'arte della guerra c'è un filo di voglia di riscatto per quanto riguarda la figura del sardo. Assolutamente. Quello sì, un po' sì. Del sardo sottomesso ai popoli. Del sardo a pastore, del sardo... ma anche visto sempre in una maniera che non è così. La gente si pensa che neanche abbiamo internet in Sardegna, che siamo degli ignoranti assurdi, ma non è vero, cioè è un cliché, magari perché è divertente farci vedere così. Perché però lo stereotipo, come c'è lo stereotipo del siciliano, del napoletano. Esatto, ma sono stereotipi. Però fare anche altro. Ma questa può essere avere l'alternativa. Ma il fatto è che non c'è mai stata, quindi siamo felicissimi che sia anche piaciuto. Con tanto di combo con Salmo, che ha già spaccato in ambito musicale. Sì. Bello, anche perché poi Salmo si è proposto lui con un grande entusiasmo, cioè, inaspettato anche, se vogliamo, perché era proprio preso benissimo dal progetto. Bene, allora io vi ringrazio. Grazie a te. Siamo a Berlino, ringraziamo di nuovo Michele, Nonnis, grande. il circolo dei sardi a Berlino. Ciao a tutti i sardi qua a Berlino, che ormai è una bid. C'è il ghetto. Esatto. E ci vediamo presto. Grazie. Va bene. Saluto. Ciao raga. A tutti. Saremmo capaci di uccidere un dio se solo si mettesse sulla nostra strada.